550.000 euro la cifra stanziata dalla Regione per il rilancio culturale del Veneto e la ripresa degli spettacoli dal vivo nel territorio regionale. Fondi con cui si cerca di dare conforto anche alle maestranze del settore, a loro volta, come è noto, fortemente colpite dal Covid. Sì, perché dietro al lavoro degli artisti c'è il lavoro silenzioso ma importantissimo delle maestranze, dei tecnici. Ebbene, tutto questo mondo ha bisogno di riprendere a lavorare e quindi il nostro sostegno va proprio nella direzione di far ripartire tutte queste attività e far ricominciare anche queste persone a lavorare ed avere un ritorno di capacità economica. 4 le istituzioni culturali venete coinvolte, specie nell'implementazione della produzione: il Teatro Stabile del Veneto, il Comunale di Vicenza, Arteven e FITA, la Federazione del Teatro Amatoriale. Per portare una ripartenza rispetto a quello che è un filo con il pubblico che è stato interrotto. Dobbiamo riallacciare questo filo e lo faremo con centinaia di rappresentazioni che andranno nelle nostre piazze e nei teatri grandi e piccoli della nostra regione. Accordo che vede una produzione di 200 spettacoli in più per lo Stabile del Veneto, prodotti da compagnie venete, di cui un centinaio fuori dalle sedi istituzionali e nei territori comunali. È un'azione che per la prima volta mette insieme diversi soggetti, quindi ci aspettiamo anche che i risultati possano ottenere una moltiplicazione di effetto proprio dal fatto di fare sistema. E un cartellone di oltre 80 rappresentazioni per il Comunale di Vicenza. Il pubblico sta rispondendo benissimo, nel senso che noi abbiamo aperto ieri le richieste, le vendite, in alcuni casi di alcune promozioni di spettacoli, e il pubblico risponde perfettamente, ha voglia di tornare al teatro, anche se molti hanno paura ancora. Finalmente produzione e distribuzione insieme. Era un matrimonio auspicabile, adesso è un fidanzamento e quindi stiamo lavorando su progetti per il territorio ha i suoi stakeholder, le sue richieste e noi abbiamo una capacità di interpretarle.